Buona pasca a tutti! Allora, passiamo con il mio cugino e qua con il mio fratello Qua si montano queste braccia Cazzo mio Deve nemmeno dopo come le ha montate le braccia Qua stiamo montando Tanto è facile, siete handicappati Non me ne frega una scega di questi giochini e basta che mangi un loco Oh, eccolo, ho fatto E' che bello sto Montato il video Abbiamo Noi abbiamo aperto Raga, vorrei che è spastico Qua c'è il million spastico Che gli hanno appena messo un cazzo in bocca Toma! Non ci dicono queste cose Guarda, raga, perché qua non so come si monta, ci mettiamo un pezzettino di cioccolato Per tenerlo Mi chiede, ma si monta così, guarda Non si monta la piattaforma Guarda Madonna Tu spascia le capocce Scusate ragazzi, eh Fargate una manetta Ah ma c'è stata l'istruzione E non che si segue Leggiamo le Leggiamo le istruzioni, ragazzi Buona pasqua a tutti Beep!